Per la quattordicesima giornata il Ripari Mosani al Vita Antonio ospita il Rocca Ravindola, scondo diretto in chiave playoff. Mister Bentivoglio per questa sfida sceglie Totisco in porta e Tedeschi in attacco. Si rivede in Pankin Vinci Guerra, ospiti che rispondono con assisti e samsam di punte. Abita il signore Mattia Zurrino della sezione di Termoli. Dopo i primi dieci minuti di studio alla prima occasione la partita si sblocca. Tredicesimo angolo di Silvio Tedeschi, stacco perfetto e imperioso di Scudieri che batte Franchitti. Nel reperito rivediamo il gran gol del 5 di casa. 5 come i gol in campionato per lui. 1-0 Ripari Mosani. Rocca Ravindola che reagisce subito, 9 minuti più tardi, 22esimo. Punizione perfetta di Zarli che si insacca quasi nel 7. Totisco non ci arriva, 1-1. Rivediamo la bella esecuzione di Zarli, passano 3 minuti. Miracolo di Dodisco sul sinistro a botta sicura di Sam Sam. L'ultima occasione la registriamo al 33esimo. Piazzato di Tucci, palla diretta all'incrocio ma Franchitti vuole la toglie dalla porta. Finisce qui il primo tempo, 1-1. Con il montaggio di Gabriele Dichiro passiamo alla ripresa. Per 20 minuti non succede nulla con le squadre che giocano per non subire reti. Fino al minuto 23 quando Gianluca De Santis si investe da questo gran gol. Sinistro delle 30 metri che beffa Franchitti leggermente fuori dai pali e 2-1 Ripa Limosani. Anche qui rivediamo la protezza dell'undici di casa, festeggetto da tutti i suoi compagni. 37esimo ancora De Santis protagonista, questa volta il suo sinistro finisce a fil di palo e termina sul fondo. Rocca la vindola che non ne ha più e Ripa arrotonda e la chiude in contropiede. Con Ricciardi brava col destro a girare in rete un assist al bacio di Carmine Guglielmi. Felice così, vince meritatamente il Ripa Limosani che sarà a quota 26, riscatta San Bortolomeo e si prepara l'ultima d'andata in trasferta a Montenero. Pietro Calavindola è un cappò che non fa male, la classifica è comunque buona. Testa ora al fanino di coda al Tila Samnium. Pietro Calavindola è un cappò che non fa male, la classifica è un cappò che non fa male, la classifica è un cappò che non fa male.